Ciao a tutti, benvenuto, benvenuta al nostro canale Relicari d'Oriente. Io sono Anna e sono qua per parlare d'amore, per parlare di tarocchi con tutti voi. Questa sarà una canalizzazione profonda. Questa è una modalità di lettura che faccio anche in particolare. Pertanto, se ti piace, ok, questa lettura, tu puoi entrare in contatto con me in questo numero di telefono e chiedere di fare una canalizzazione nella tua energia e la energia della tua persona. Questa è una lettura collettiva, ti chiedo di prendere quello che ti risuona, va bene? Ora io faccio la canalizzazione come se questa persona fosse davanti a te o a scrivere una lettera per te, ok? Se mai trovassi il coraggio di dirti tutto quello che ho tenuto nascosto dentro di me per così tanto tempo, credo che inizierei da una verità molto semplice. Non sei mai stata per me una persona qualunque. E forse è proprio questo il problema. Se fossi stata una persona qualunque, avrei trovato le parole. Se fossi stata una presenza passaggera, avrei potuto avvicinarmi, parlare, rischiare. Ma quando una persona diventa importante davvero, quando riesce a toccare parti di noi che nemmeno sapevamo esistissero, allora tutto diventa più complicato. Le parole iniziano a pesare, il silenzio diventano più lunghi, le possibilità fanno più paura. E così si finisce per vivere dentro la propria testa, costruindo conversazioni immaginari, sì, conversazioni immaginari che sembrano più reali di quello che accadono davvero. Non puoi immaginare quante volte ho parlato con te senza che tu fossi presente. Quante volte ho immaginato di raccontarti ciò che sento, quante volte ho iniziato una frase nella mia mente e non l'ho mai conclusa, perché ogni volta arrivava la stessa domanda. E se lei non provasse lo stesso? E così tornavo al silenzio. Non perché io non sapeva del tuo sentimento, ma perché è passato tempo e io pensavo che della tua parte non esistiva più. Ciò che non ti ho mai detto è che non penso a te soltanto nei momenti romantici o nostalgici. Sarebbe persino più semplice se fosse così. La verità è che penso a te nei momenti più banali della vita. E è questo che mi spaventa. Penso a te quando vedo qualcosa di bello e mi chiedo se piacerebbe anche a te. Penso a te quando ascolto una frase che so che avresti compreso immediatamente. Penso a te quando attraverso una giornata difficile e immagino quale sarebbe stata la tua opinione. Penso a te quando vedo una persona che da lontano ti assomiglia e per un istante il mio cuore accelera prima ancora che la ragione intervenga. Penso a te quando il mondo diventa troppo rumoroso e sento il bisogno di rifugiarmi in un pensiero che mi faccia sentire vicino a qualcosa di autentico. E allora arrivi tu, sempre tu, non come una ossessione, non come un fantasma, ma come una presenza silenziosa che continua a vivere dentro di me. Sai qual è la cosa che mi ha colpito più di te? Non è stata la tua bellezza, anche se mentirei se dicessi che non li ho notata. Non è stato nemmeno il tuo fascino. È stata la sensazione che dietro i tuoi occhi esistisse un intero universo. La maggior parte delle persone si ferma alla superficie delle cose. Tu no. Tu hai sempre avuto quella profondità che obbliga chi ti incontra o chi ti ascolta a guardarsi dentro. E non tutti sono pronti a farlo.
Io stesso non ero pronto. Ricordo di aver percepito fin dall'inizio che eri diversa. Sì, che era una persona diversa. Non migliori o peggiori dagli altri. No, diversa. Avevi qualcosa che non riuscivo a definire. Una miscela di forza e fragilità, di luce e malinconia, di coraggio e sensibilità. E più cercavo di compreenderti, più mi rendevo conto che stavo entrando in territori che mi facevano paura, perché una parte di me sapeva che, se mi fossi lasciata andare davvero, non sarei più riuscito a considerare semplicemente una conoscenza. Sì, non sarebbe riuscito a considerarti semplicemente una conoscenza. Molte persone credono che l'amore nasca nei grandi momenti. Io credo che nasca nei dettagli. Nasce quando inizi a ricordare cose che gli altri dimenticano. Nasce quando il sorriso di qualcuno rimane nella tua mente per giorni. Nasce quando senti il bisogno di sapere se quella persona sta bene. Io, senza accorgermene, ho iniziato a raccogliere dettagli su di te come se fossero piccoli tesori. Ricordo espressioni, ricordo parole, ricordo energie, ricordo sensazioni che forse per te non avevano alcuna importância, ma che dentro di me hanno continuato a vivere. A volte mi sono persino chiesto se fosse normale sentire una connessione così forte senza avere la certeza che fosse condivisa. Se fosse normale desiderare il bene di qualcuno anche quando quel bene non ti include, perché questa è una delle cose che non ho mai confessato. Una parte di me ha sempre desiderato vederti felice, anche quando avevo paura che quella felicità non avesse nulla a che fare con me. Ci sono state notti in cui non riuscivo a dormire e il mio pensiero tornava inevitabilmente a te. Non a una versione idealizzata di te, a te, alle tue contraddizioni, ai tuoi dubbi, alla tua umanità. Mi domandavo cosa stessi facendo in quel momento. Mi domandavo se fosse serena. Mi domandavo se ci fosse qualcuno capace di vederti davvero, perché il punto è questo. Ho sempre avuto la sensazione che molte persone vedono soltanto una parte di te. Vedono ciò che mostri. Vedono la tua forza, il tuo sorriso, ma non vedono tutto il resto. Non vedono le domande che ti porti dentro. Non vedono le ferite che hai trasformato in saggezza. Non vedono il prezzo che hai pagato per diventare la persona che sei oggi. E ogni volta che pensavo a questo, sentivo nascere dentro di me una tenerezza immensa, una tenerezza che non ho mai saputo spiegare. Forse avrei dovuto parlarti molto tempo fa. Forse avrei dovuto rischiare. Avrei dovuto accettare la possibilità di essere ferito invece di scegliere la sicurezza di non sentire la sensazione che sarebbe. Ho preferito stare in silenzio. Ma devi capire una cosa. Sì, tu devi capire. Quando si porta dentro qualcosa di autentico, il rischio sembra enorme. Non avevo paura di un rifiuto, non è questo.
o almeno non soltanto di quello, avevo paura di perdere la magia che esisteva nei miei sentimenti. Avevo paura che, mettendo tutto alla luce del sole, qualcosa si spezzasse. Tu riesci a capirmi? Così ho continuato a rimandare un giorno, una settimana, un mese, un anno. E senza rendermi conto, il tempo è diventato un muro sempre più alto. Eppure, nonostante il tempo, nonostante la distanza, tutto ciò che è accaduto, c'è una verità che non è mai cambiata. Ogni volta che penso a ciò che conta davvero nei miei cuori, in qualche modo arrivi sempre tu, sempre tu. A volte immagino un universo parallelo in cui sono stato più coraggioso, un universo in cui mi sono seduto davanti a te e ti ho raccontato tutto. Ti ho raccontato quanto mi emozionava sentirti parlare, quanto mi colpiva il tuo modo di vedere il mondo, quando mi parlava, quando mi scriveva, quanto mi sentivo vivo quando percepivo la tua energia vicino alla mia. In quell'universo non esistono maschere. Sì, in questo universo che ho creato non esistono maschere. Non esistono strategie, non esistono paure. Esiste soltanto la verità. E la verità è che ho provato qualcosa di raro. Qualcosa che non si presenta spesso nella vita di una persona, qualcosa che non può essere sostituito facilmente, perché le persone speciali non sono quelle che ti fanno battere il cuore per un momento, no. Sono quelli che continuam a vivere dentro di noi anche quando il tempo passa, anche quando la vita cambia, anche quando cerchiamo di convincerci che dovremo guardare altrove. E se oggi finalmente dovessi smettere di nascondermi, se dovessi lasciare parlare il cuore senza interromperlo, senza censurarlo, senza proteggerlo, ti direi che la cosa più difficile non è stata amarti in silenzio. La cosa più difficile è stata convivere ogni giorno con tutto ciò che non ti ho detto, con tutte le volte in cui avrei voluto cercarti e farti anche felice perché lo so che tu voleva questo. Con tutte le volte in cui avrei voluto sapere come stavi, con tutte le volte in cui avrei voluto dirti che in un modo bello io ti amava. E in un mondo che cambia continuamente, tu sei rimasta una delle poche certezze emotive della mia anima. Forse non avrò mai il coraggio di consegnarti davvero questa lettera. Forse queste parole rimarranno per sempre sospese tra il mio cuore e il destino. Ma se esiste una cosa che desidero che tu sappia è questa. Non sei stato un passaggio nella mia vita. Non sei stato un parentesi. Non sei stato un ricordo quasi. Sei stata una presenza che ha lasciato una traccia profonda dentro di me. E alcune tracce, per quanto il tempo passi, non smettono mai di brillare. Questa è la tua canalizzazione. Mi sembra che la canalizzazione di una persona che è rimasta in silenzio per molto tempo, ma che ti ha amato da quando ti hai visto la prima volta. Mi sembra che tu hai aiutato questa persona, ha portato sollievo, tranquillità, spiritualità. Mi sembra che tu hai fatto questa persona imparare qualcosa importante. Mi sembra che tu hai aiutato questa persona a rompere con un passato doloroso. Ma mi sembra anche che questa persona
ti hai dato la spalla o ti ha lasciato o non ti ha risposto. È come se tu hai piantato un giardino, come se tu hai piantato ogni fiore, ma quando è arrivato la primavera, questa persona ha portato il giardino e non ti hai lasciato sentire il profumo, se tu riesci a capirmi. Questa è la tua canalizzazione. Che Dio ti benedica infinitamente. Prendi per te quello che ti risuona. Un bacio grandissimo. Namastê. Ciao.